Buongiorno a tutti ragazzi, buon appetito per chi sta mangiando, buon appetito per chi lo farà fra poco. Un'altra scoperta dei geologi italiani che davvero ha dell'incredibile. In effetti ci sono atti dalla costa calabrese. In effetti la scoperta è stata fatta dai ricercatori dell'istituto dell'IGV, quindi quello là italiano, insieme ad altri scienziati comunque delle MSC, cioè americani. In effetti una faglia sotto la crosta terrestre calabrese ha rilevato la presenza di altri tre vulcani sottomarini, quindi a parte il Marsili, come lo conosciamo tutti, che è un super vulcano sottomarino, ci sarebbero altri tre vulcani proprio vicino alla costa calabrese, in effetti a 15 km dalla costa della Calabria, quindi proprio vicino, ragazzi. Diciamo che questo complesso vulcanico si sarebbe formato già 780.000 anni fa, quindi diciamo che non è una cosa recente, ma una cosa che esiste da quasi 1 milione di anni, ragazzi. Quindi 780.000 anni fa già ci stava questa struttura. In effetti, con tutta la nostra tecnologia che abbiamo, solo adesso sono riusciti a vedere che al di fuori del Marsili ci sono altri tre vulcani attivi che stanno sotto la costa della Calabria, quindi un altro pericolo su pericolo, quindi stiamo sempre proprio messi male, anche se sono vulcani che non sono come il Marsili, però sempre possono procurare, diciamo, qualche preoccupazione. Di certo rispetto a Marsili non sono nulla, però diciamo può darsi che loro stanno studiando se ci sta diciamo, una cosa diretta con il Marsili. In effetti vogliono vedere se questi tre vulcani hanno in comune anche il Marsili, in effetti se ci sta qualche collegamento sotterraneo che li colleghi al Marsili. Questo ancora non ci è dato saperlo perché adesso l'hanno scoperto e quindi hanno dato questa notizia che al di fuori del Marsili ci stanno altri tre vulcani, quindi adesso devono fare tutti giustamente tutte le scoperte, tutte le cose geologiche, tutte diciamo le osservazioni fatte dai satelliti, quindi in effetti adesso si devono dare un po' da fare per vedere tutto il fondale marino calabrese, quindi al di fuori del Marsili, ragazzi, viene confermata la notizia di altri tre vulcani sottomarini. Questi sono proprio vicini alla costa calabrese, 15 km solo, quindi stanno molto molto ma molto vicini. Quindi ragazzi, i vulcani da 1, che era quello del Marsili, in effetti sottomarino io parlo, passano a 4, quindi adesso sott'acqua diciamo abbiamo 4 vulcani attivi, anche se quello più pericoloso come sappiamo rimane il Marsili, però dobbiamo vedere quest'altri tre come saranno, perché in effetti stanno lì da 780.000 anni e non hanno dato mai nessun fastidio, perlomeno fino adesso, e ancora oggi non hanno dato fastidio, però chi lo sa, in un futuro può darsi che può succedere di tutto. Quindi ragazzi vi auguro una buona giornata, sempre brutte notizie su brutte notizie, quindi invece di un vulcano ora ce ne ritroviamo 4. Quindi diciamo che tra Campania, Costa Calabrese e Sicilia stiamo un po' messi maluccio, diciamo, quindi a parte Vesuvio, Campi Flegrei, Marsili, adesso anche questi altri tre vulcani, poi ci sta la Stromboli, poi ci sta l'Etna, diciamo che a Sud Italia ragazzi stiamo proprio messi maluccio. Va bene ragazzi, vi auguro una buona giornata, ci sentiamo dopo, buon appetito a tutti ragazzi.